Well, vuoi la guerra? Ti accontento subito! Riprovaci e ti ficco quell'artiglio di merda giù per la gola! Vieni, bellezza. Balliamo un passo d'ordine, uccidendo tutto quello che troviamo, ovviamente. C'è qualcosa di... svolgare lì, ma non saprei dire come. Ammollami, putrido pezzo di merda! Altra cicatrice, altro cadavro. Oh, questi zombie gladiatori sono più forti di quelli su tutta. Non sono io che sono peggiorato. Sono più forti di quanto sempre. Riposa in pace, gattino. Riposa in pace, gattino. Riposa in pace, gattino. Riposa in pace, gattino. Rado! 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 Grazie a tutti.